Oggi vi proponiamo i nostri parafrittus, delicate ciambelle composte da un impasto profumato che viene poi fritto nell'olio. Andiamo subito a scoprire come prepararli. Cominciamo versando il latte in un pentolino e facciamolo intiepidire. Aggiungiamo il burro, mescoliamo e infine aggiungiamo il lievito di birra. Continuiamo a mescolare fino a che gli ingredienti non sono bene amalgamati. Prendiamo una ciotola e rompiamo le uova. Prendiamo poi la bacca di vaniglia. Per estrarne la polpa basterà incidere per lungo e raschiare delicatamente tutti i semini. Prendiamo un limone e con l'aiuto di una grattugia ne aggiungiamo la scorza. Facciamo la stessa cosa con un arancio. Prendiamo la ciotola della planetaria e setacciamo i 2 tipi di farina. Adesso siamo pronti a lavorare l'impasto nella planetaria. Aggiungiamo il composto di uova, scorzette di agrumi e polpa di vaniglia. Prendiamo il pentolino con il latte e il burro e cominciamo a incorporarlo, alternandolo con la grappa secca e il succo di arancia. Otterremo un impasto liscio ed elastico, che lasceremo poi lievitare in ambiente caldo per 2 ore, fino a che il volume sarà raddoppiato. Trascorso questo tempo, il nostro impasto è pronto per essere lavorato. Infariniamo un tagliere di legno, dove andremo a lavorare il nostro impasto. Prendiamo l'impasto e dividiamolo in piccole porzioni. Cominciamo a lavorarle fino a ottenere delle sfere perfettamente lisce. Appoggiamole su un piano infarinato. Poi andiamo a creare il buco centrale utilizzando la parte posteriore di una bocchetta da pasticceria. Ora siamo pronti per friggere. Adagiamo ogni parafrittus nell'olio di semi allargando delicatamente il buco con il manico di un cucchiaio di legno. Ricordati di girarli a metà cottura e friggiamoli finché non saranno ben dorati. Togliamo i parafrittus dall'olio, scoliamoli su un foglio di carta assorbente e lasciamoli raffreddare. Per finire, passiamo i parafrittus nello zucchero semolato. Ed ecco qui i nostri parafrittus. Dolcetti tipici sardi, conosciuti anche come fratti fritti, sono perfetti per essere gustati nei diversi momenti della giornata, a colazione come a merenda. Scopri tutta la gamma di latte e di burro Arborea.